loro slogan è l'esperienza non chiude mai bottega, vero? È la pura e sacrosanta verità, buonasera. Anche perché rappresentiamo, a stragrande maggioranza dei casi, una categoria, quella degli artigiani in pensione, che difficilmente riescono a smettere di lavorare. E la normativa non prevede il più delle volte neanche il passaggio di quelle splendide realtà delle botteghe artigiane storiche o di attività che si stanno perdendo, perché la burocrazia da quel punto di vista ammazza anche la successione di imprese. Provate a avere un'azienda, provate a darla al figlio, costa l'ira di Dio. Una persona anziana, un pensionato che ha un'attività e che non ha figli e che volesse, l'abbiamo sperimentato, trasmettere l'azienda a un giovane, non può farlo. Non può farlo, non può dargli le chiavi della bottega dove gli ha detto ti insegno anche il mestiere. Non può farlo perché la burocrazia prevede che paghi le tasse, paghi il pacchetto clienti, eccetera, eccetera, eccetera. Allora arriviamo ad avere dei mestieri che li perdiamo perché gli anziani non sanno più a chi trasmettere questo tipo di attività e questo tipo di ricchezza. Ne parlavamo che comunque comincia ad avere una dimensione importante quella che viene definita come la longevity economy, che riguarda diversi aspetti, il settore immobiliare, quello finanziario, per non parlare nell'ambito del turismo e della cultura. Beh, ovviamente che i servizi della cura e dell'assistenza sono conseguenza del dato anagrafico. È possibile dare una dimensione alla silver economy? Se il dottor Volpe permette che mi arrabbio anch'io, la dimensione della silver economy, qualcuno l'ha fatto questo studio. Se uno prende quanto producono gli ultra 65 anni nel mondo, estrapolandolo del resto, è un prodotto interno lordo superiore a quello degli Stati Uniti d'America e della Cina, che il fenomeno è generalizzato. In Italia questo vale tantissimo, specialmente in questa generazione di pensionati, i millennials come sono stati definiti e come vengono definiti. Oggi in Italia vanno in pensione la classe che ha più contributi, e credo che il dato INPS sia quello, perché è quella che ha potuto lavorare pienamente dall'inizio della gioventù in poi, ma anche una classe di pensionati che è la più altamente qualificata da un punto di vista scolastico. E è quella che da un altro punto di vista culturalmente è più preparata perché vanno in pensione chi ha vissuto gli anni di piombo, chi ha vissuto il 68, chi ha vissuto il 72, persone anche intellettualmente molto preparate e che sono disposti ancora a mettersi in gioco rendendosi conto che a 65 anni, io ne ho 68, non sono pensionato, non voglio andare in pensione, voglio continuare a lavorare, che mi sento ancora di poter trasmettere tanto a chi è insieme a me a lavorare. Il giorno che sarò un peso mi tolgo dal mio posto di lavoro e cercherò di fare qualcos'altro per sentirmi attivo e vivo. Ma oggi abbiamo di fronte delle persone anziane che sanno di poter vivere in salute ancora un determinato periodo di anni, abbastanza rispetto alle aspettative di vita, pronte nuovamente ancora a mettersi in gioco da un punto di vista lavorativo, da un punto di vista di invecchiamento attivo e anche da un punto di vista economico e finanziario. Dottor Michelgi, c'è un aspetto particolare, si parla molto nel nostro paese di piano casa. Ecco, a suo avviso, è uno dei temi che ANAP segue con molta attenzione, ecco, le città, le piccole, le grandi città, oggi offrono alloggi adeguati agli over 65. Io ne parlo spesso quando, insieme con qualche collega, portiamo il tema della terza età. 3 scalini diventano una gabbia per Sì, una persona per che ha... alcuni 3 scalini sono anche un motivo di allenamento quotidiano per non rimanere fermi. 3 scalini no, ma 20 scalini diventano una gabbia. La mancanza dell'ascensore diventa una gabbia e oggi noi vediamo che la maggior parte delle città, la maggior parte anche in un ragionamento, forse lo allarghiamo troppo, la riscoperta dei borghi, il ripopolamento dei borghi. Come si fa a ragionare di ripopolamento dei borghi se non ragioniamo anche in maniera incentivante sulla riqualificazione delle abitazioni? Ci riempiamo la bocca del nuovo modo del co-housing. Qualcuno diceva proviamo realmente a censire quanto co-housing esiste in Italia.
Ho realtà dove i co-housing vengono portati in TV, ma che riguardano 3 o 4 persone. Non abbiamo migliaia di persone in co-housing in Italia. Allora abbiamo una burocrazia che ha pensato una cosa bella, chi ha studiato il co-housing ha pensato una cosa nuova per dire combattiamo la solitudine, combattiamo il modo di poter invecchiare diversamente in maniera attiva con altre persone che invece che sole stanno insieme, però non diamo nella maggior parte dei casi la possibilità che questo avvenga. Chi si è inventato qualche anno fa l'albergo diffuso, basterebbe copiarlo in un co-housing diffuso. Perché devo costringere le persone ad andare via da casa loro, se invece io posso intervenire con incentivi a sistemare quella casa dove abito, da solo o con mia moglie? Perché lo stesso non può accadere in un piano casa di questo tipo? È in quella parte che vado a ristrutturare, allora in quel caso integrare i servizi alla persona, portare all'interno alcune cose. Nel nostro mondo lo stiamo vedendo, in un ragionamento del genere, lo stiamo sperimentando sperando che la burocrazia non ce lo massacri a Udine, in un accordo molto generale. Stiamo tentando il recupero di una caserma dismessa dove fare una cittadella per anziani e giovani. Questo che stiamo tentando, ma anche dentro la possibilità di creare un circolo di riuso sostenibile, perché molti dei nostri pensionati che riparavano gli elettrodomestici, facevano il ciabattino, facevano questi lavori, sono disponibili in una logica di invecchiamento attivo a dare una mano a riparare le scarpe, perché non tutti possono permettersi a una certa età di ricomprarle nuove, a vedere se il televisore è riparabile, se la lavatrice è riparabile, se si rompe l'ascensore magari qualcuno che sappia metterci le mani in maniera diversa. Per cui può essere creata, se c'è la fantasia e poca burocrazia, ma aiuti mirati anche a non far abbandonare i quartieri delle città e non abbandonare i piccoli borghi. Perché il ragionamento, pensate quanto lavoro può essere creato intorno a questa cosa. Non solo in città, ma siccome gli over 65 che dicevamo oggi hanno possibilità e gli piace anche viaggiare per tanto tempo, anche la ristrutturazione dei luoghi di villeggiatura deve essere fatta a mo' di chi può permettersi ancora i 3 scalini, può permettersi i 10 scalini per fare attività, ma perché non aprirla anche a chi invece ha non la possibilità di non deambulare da solo, ma accompagnato possa godersi anche lui 10 giorni al mare, non dico in montagna a scalare, ma comunque a muoversi più liberamente. Dottor Menicacci, credo che uno degli interventi che si può fare è quello di modificare anche il vocabolario che viene utilizzato correntemente. Quando al termine anziano si associa sempre il termine problema, il problema degli anziani. Ecco, se eliminiamo la parola problema e la sostituiamo con la risorsa, ecco, è effettivamente possibile passare al di là della terminologia alla applicazione del fatto che l'anziano sia una risorsa? L'anziano è una risorsa comunque, sia che sia in salute, perché può ancora fare tantissime cose, sia se non sta in salute, perché comunque sull'anziano non in salute diventa una risorsa per i servizi di cui ha bisogno, che poi ha ragione il dottor Volpe. Su quei servizi cominciamo a fare i ragionamenti che siano più utili e meno, come si dice, da grandi pensatori sui grandi sistemi, perché più delle volte basterebbe poco nelle note che vengono date a sostegno. Se oggi noi non sviluppiamo da questo punto di vista, per dare manforte al dottor Volpe, una politica seria che vada ad incentivare la formazione di persone che poi vadano a coprire posti di lavoro dove oggi sono carenti, per cui certamente nelle residenze sanitarie assistite, negli ospedali, nelle case di riposo, eccetera. Possiamo anche aver firmato l'altro ieri il contratto per la sanità che ha riconosciuto gli stipendi, qualcosa di più di stipendio ai medici e agli infermieri, ma comunque non copriamo le carenze che ci sono in ospedale, non copriamo le carenze che ci sono dalle altre parti. E allora anche i concorsi che vengono pensati molto probabilmente bisognerebbe aprirli in quel settore, potenziare quel tipo di scuole, eccetera. Anche da quel punto di vista vale
la stessa logica che noi chiediamo da anni, che era una legge sull'apprendistato che portasse i ragazzi a venire a bottega, ma che non costasse subito il giorno dopo all'artigiano, magari singolo o piccola azienda, perché diventava un costo e non una risorsa. Allora l'anziano, da questo punto di vista, io credo che sia una risorsa infinita. Un'ultima battuta, tempo Sì. ce la concede anche se è terminato, perché volevo riprendere una vostra proposta, una sua proposta che a leggerla così sembra fortemente innovativa, cioè la creazione di un istituto mutualistico a cui possano accedere gli over 65. Di cosa si tratta? Allora, non è un'idea, è una realtà. Questa era un'idea lo scorso anno, siamo riusciti a concretizzarla anche con qualche collega che è in sala. Noi abbiamo costituito una nostra mutua integrativa, Mutuarti, aperta agli over 65. A tutti? A tutti gli over 65 senza limiti di età. Ora stiamo facendo una gran fatica da un punto di vista attuariale per i prodotti, eccetera. Però perché gli over 65 oggi sono fuori da qualsiasi copertura assicurativa? Anche se hanno il conto corrente in banca, li trattengono fino ai 67 Ne abbiamo anni, parlato prima, sì, tutto benissimo. eccetera, eccetera. Ma non solo questa, questo è un discorso di scelta che uno può fare consapevole, a dire ho 65 anni, ho avanti ancora 10-12 anni di salute, posso cominciare a pensare ad investire in LCT. Per cui per la mia vecchiaia, se sarà malissimo, mi voglio fare una copertura assicurativa che domani mi possa aiutare a pagare la badanza, a pagarmi la strattura. Ma io faccio un altro ragionamento che è una scommessa che stiamo portando avanti. Sarebbe piaciuto esserci stamattina con Cristiano Cori, con il patto della non autosufficienza dove noi siamo tra i fondatori. Va benissimo una legge nazionale sulla non autosufficienza, ma non una legge che sono 3 anni che ancora deve partire un decreto delegato, che sia un decreto delegato. Ma perché? E anche qui credo che sia un investimento, non un'ulteriore tassa. Inventiamo un fondo per la non autosufficienza, lo mettiamo contrattuale, paghiamo l'1%. Cioè investono i giovani, ne godranno oggi gli anziani, ma ne godranno i giovani anche dopo. Cioè non è che il resto anche lo Stato dovrà fare la sua parte. Dopodiché lì hai le risorse per poter integrare alcune cose, senza sperimentazioni assurde della disabilità, dove mettiamo a bilancio 26.000 persone e poi per come viene strutturata, per gli ISEE che vengono presi a base, soltanto 1987 hanno usufruito di quella cosa e oggi riproponiamo una nuova sperimentazione sperando che ci sia. Poi ci sono moltissime persone a casa con l'indennità d'accompagno, con la SLA conclamata, con eccetera eccetera, che non basta neanche quello, che hanno più bisogno di servizi sul territorio o di apparati medici a sostegno che gli 800 euro di integrazione. Potremmo fare mattina, mi fermo un attimo perché mi arrabbio più del dottor Volpe da questo punto di vista. Grazie a voi. al dottor Fabio Mericacci, segretario nazionale di ANAP Confartigianato.